Mi fermo qui e vedo il sondaggio Ok questo si Ok perfetto Allora prima le usiamo contro di lei E poi le togliamo E' un accordo stipulato Comunque vorrei spruzzarmi la medicina Contro le zanzare perchè mi stanno pungendo Allora la fai Non penso che qualcuno te lo impedisca Devo alzarmi però Io non la uso mai Venite tutti vicini alla pozione Qui siamo Geric per fav... Geric Geric Devi dire una parola alla volta Geric Anche perchè se lo fai come esce la parola E' male Oe Scusami Dovremmo portarci paga forse era più sveglio Eh si Eh si Vado a prendere la medicina Senza feri non riusciamo Lui è andato a prendere la medicina Quindi intanto intratteniamo Anche se siamo invisibili Faremo un balletto Eh si Siamo rovinati Senza se non si può ballare Non sappiamo che fare mai Non toglierte l'invisibilità Non toglierte la propria Vabbè intanto ne prendo altre Perchè sennò Dopo magari finisce a Geric E dammi anche un enderper Se arriva lo spugnoso adesso cosa fate? Eh no Non facciamo niente Dobbiamo nascondere Lion Ma sono invisibili fermi Eh state fermi voi Ok va bene Rimaniamo fermi Guardate in giro almeno Guardate in giro Ma non succede niente qua Devi essere Alex Devi essere il bodyguard di brutto di Lion E leggo un nome Lion Ah non c'è Lion però Cosa faccio? E dillo a noi Che nome vedi? E vedo un nome Leggo un nome C'è la rapitrice dietro al muro Mi sa La vedo Quella davanti a voi? Eh si Eh si C'è il nome in effetti Vabbè basta che non fai i movimenti Non ti beccherà mai È impossibile Appena torna Urla lì di non aprire niente Sì urla lì Proprio stai fermo I mobili che è davanti Guarda che tanto non Mi sa che se n'è andata Adesso non la vedo più per esempio Male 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 Però Stai mettendo al di noi Così Ci serve Lion di brutto Se lo becca Sono tornato Mi sta per far scoprire Mi sta per far scoprire La medicina Che è successo? C'è la rapitrice Come davvero? Sì Dietro il muro Beh Potete smettere di parlare insieme Grazie Perché Cico c'è sempre In stima